Unisciti a me, disse il Cavaliere Nero, così porremo fine a questo conflitto per sempre. No, mai! Non mi unirò mai a te, disse il Cavaliere Bianco, perché tu hai ucciso mio padre! No, no, non in niente! Il Cavaliere Nero lo fissò dalle orbite della sua maschera metallica e pronunciò parole che sarebbero bruciate per sempre nel cuore del nostro eroe. Io sono tuo padre! No! È una storia inventata, signor Queen! Certamente!